Cos'è che fa il tuo padre? La macchina è degli amici non è deciso Oh, Chico L'incanto mi sa qualcosa Chico, che sta a fare il tuo padre? Sta bene, sta a Siriane Ah, eccolo Ha rovinato la famiglia, Romano Ha rovinato la famiglia, mettiti Oh, sapevo bene di chissò le siringhe Ventiti di questo tuo peccato Bocca mia, tatte Ok, la stagione Ma se non è vero Ma qui alza a far villaggio come paracosa Rimpatto Ha subito Ha gente mormora Ha gente mormora Va bene, prossimo